turn up out of the blue. I'd invite it, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hoped you'd see my place and that you'd be reminded that for me it isn't over. Nothing complex, no worries, okay. Still forget some mistakes, get memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'm fine. Someone like you. Grazie Emilia. Emilia, siccome abbiamo avuto, spieghiamo al pubblico, perché ovviamente la giuria vuole sentire solo la tua voce, c'è stato un problema tecnico per cui non avevamo la base senza la voce della senza la voce della cantante, quindi adesso facci il ritornello a cappella. Pronti? Never mind, I'm fine. Someone like you. I wish nothing but the best for you. Some forget me, I play. I remember you say sometimes it lasts. Grazie, questo basta alla giuria, avevano già colto la tua voce, ma ora l'hanno sentita meglio e l'hanno sentita meglio anche il pubblico. Bene pubblico, allora vi ho visti abbastanza allenati nel giudicare con la luce verde il partecipante. Adesso la giuria sta valutando, sta sommando i voti. Vi ricordo che ogni partecipante è stato votato da 1 a 10. Il vostro voto dal posto, dal pubblico, attraverso il fischio, attraverso l'applauso, si è sentito ed è stato anche preso in considerazione dalla giuria. Ma adesso la giuria sta scrivendo su un foglietto il nome del vincitore della categoria giovanissimi. Il foglietto sarà tenuto segreto in una busta che Maria mi porterà non appena è pronto, e alla fine della terza categoria sarà poi svelato, quindi non ve ne andate. Nel frattempo, se vi viene fame, mangiatevi sempre una bruschetta. La busta sta per arrivare, ma nel frattempo possiamo iniziare anche la categoria giovani con Aurelio Mastro Matteo con i suoi giochi di magia. Aurelio, vieni, eccolo qua, abbiamo la valigetta del mago. Buonasera Aurelio, quanti anni hai? 12. 12 anni, ti piace la magia? Ma è la prima volta che fai questi giochi? Sì. Ah, beh, e quindi sul palco della corrida ci sono persone che iniziano oggi la loro carriera di dilettante, quindi veramente un dilettante allo sbaraglio. Sei pronto Aurelio? Che hai bisogno di qualche assistente? Senz'altro. Da dove vieni tu?
A Ruvo. Tutti e due di Ruvo siete, quindi abbiamo dei maghi anche a Ruvo. Come ti chiami? Domenico. Quanti anni hai, Domenico? 7. Quindi, lassi che siete fratelli per caso? No, amici. Allora, Aurelio e Domenico ci presentano i giochi di magia. Pronti, via! Ora lui strapperà la cinghia e la ricostruirà. Ora sì, capito. Lui romperà una molla e la ricostruirà. Con la busta dei giovanissimi, io la conservo qua, qui ci sta il nome del vincitore della sezione giovanissimi e quindi lo sveleremo più tardi, ora la conservo. E adesso diamo invece il palco e la possibilità di esibirsi a due ballerini che sicuramente conosciamo e sono Danilo Altamura e Arianna Riccardi. Eccoli qua. Arianna e Danilo, nuova coppia formatasi a dicembre, sono vincitori del quarto trofeo primavera, vincitori del Puglia Freedom Cup e reduci dal campionato italiano svoltosi mercoledì 10 a Rimini, dove si sono classificati 13esimi su ben 94 coppie. Quindi possiamo fare un grande applauso a Danilo e Arianna, che si esibiscono in balli latinoamericani. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. la chiavetta di quello che va poi o break dance. BK, a shot for the dirty girls all around the world. Another day, another night, and she acting like she don't sleep. She's a vibe when she drinks, but she's a girl, she's a different. She don't want love, she's gonna touch. She's a pretty girl to never get enough. She don't
Danilo, c'è qualche pezzo ancora? Sì? Balli latinoamericani? Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Blind light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see. Vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I know that we become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the light in his eyes, so shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds. Basta così? Grazie ragazzi, aspettate, dove andate? A che scuola di ballo appartenete? Hollywood Dance. Anche tu Arianna? Sì. Arianna c'ha il fiatone e sicuramente adesso andrete a bere un bel bicchiere d'acqua perché è stata una bella esibizione. Vi è piaciuta? Un po' morti però, Va bene, ci vediamo dopo ragazzi per le premiazioni e adesso proseguiamo con una esibizione particolare. Io chiamo sul palco una persona e poi voi dopo sicuramente già capirete qual è l'esibizione di cui sto parlando. Chiamo Barile Pietro. Per caso avete capito di che esibizione stiamo parlando? Mario Lupino. Sale Mario, buonasera. E abbiamo la base per l'esibizione di break dance.
Una questa- lunga una storia d'amore di Gino Paoli, dedicata a tutte le donne. dedicata a tutte le donne. Bene, vai Vincenzo, una lunga storia d'amore. Cos'è? Non abbiamo la base? Ce l'abbiamo? Giuria, come vi state trovando in questo ruolo? Don Andrea, ti stai trovando bene in questo ruolo? Ti vedo a fare il giudice di gara a te, Sì, c'hai tutto sotto controllo, bravo, bravo. Allora, ce l'abbiamo? Ce l'abbiamo, non ce l'abbiamo. Scambiamo i microfoni così perdiamo un po' di tempo. Vai. Nel frattempo, ecco, la bruschetta è pronta e pure la base. Una lunga storia d'amore. Ti ho vista arrivare, bella così come sei, non mi sembrava possibile che tra tanta gente che tu ti accorgessi di me. È stato come volare qui dentro camera mia, come nel sonno più dentro di te. Io ti conosco da sempre, ti amo da mai. Fai finta di non lasciarmi mai, anche se dovrà finire prima o poi questa lunga storia d'amore. Ora è già tardi, ma è presto e tu te ne vai. Che solo per noi due passerà il tempo, ma non passerà questa lunga storia d'amore. Ora è già tardi, ma è presto se tu te ne vai. È troppo tardi, ma è presto se tu te ne vai. Grazie Vincenzo, dedicata a tutte le donne ti stanno votando, le donne ti ringraziano. Fine della categoria giovani. I giurati stanno votando, stanno compilando il foglio da inserire nella busta della categoria giovani ed è già il secondo vincitore della serata che si va ad aggiungere al vincitore della sezione giovanissimi che avete già ascoltato prima, e nel frattempo ci prepariamo con la sezione adulti. Vi ricordo che il gazebo con le bruschette è lì che vi aspetta e quindi possiamo chiamare sul palco già il primo concorrente della categoria adulti, Vito Di Geo. Buonasera. Buonasera Vito, che ci canterà. Non mettere la base. Sì, un attimo che dobbiamo fare Vorrei prima. dedicare questo pezzo, oltre al pubblico, anche a una coppia che sta passando un periodo difficile per questi brutti mali che ci colpiscono. Grazie, vai. Grazie Vito, l'emozione non ha voce. Io non so parlare d'amore, l'emozione non ha voce e mi manca un po' il respiro. Se ci sei
c'è troppa luce, la mia anima si espande come musica d'estate, poi la voglia sai mi prende e si accende con i baci tuoi. Io con te sarò sincero, resterò quel che sono, disonesto mai lo giuro, ma se tradisci non perdono. Ti sarò per sempre amico, pur geloso come sai, io lo so mi contraddico, ma preziosa sei tu per me. Fra le mie braccia dormirai serenamente ed è importante, questo sai, per sentirci veramente noi. Un'altra vita mi darai che io non conosco, la mia compagna tu sarai, fino a quando so che lo vorrai. I versi prendono fuoco facilmente, ma divisi siamo persi, ci sentiamo quasi niente. Siamo due legati dentro da un amore che ci dà la profonda convinzione che nessuno ci dividerà. Fra le mie braccia dormirai serenamente ed è importante, questo sai, per sentirci Blocchiamola, veramente noi. vai a cappella, Un'altra vita. stoppiamo la musica, ok, Perché è vai. successo questo inconveniente? Sì, c'è un cambio di tonalità nella base. Sì, perché l'avete cambiata? No, la base è sempre quella. La base è sempre quella. Va a cappella. Vito, a cappella. O no? Sì, dai. No. Non è questo. Forse era una base diversa. Ragazzi, capita questa cosa, in diretta. Senti, se non metti l'altra, Ascoltiamo il presidente di giuria. Facciamo cantare gli altri, poi dopo la ripete, va bene? Va bene. Non era questo, non era questo. Va bene, ok, microfoni a parte. La base la recuperiamo dopo, lo facciamo ricantare Vito. Nel frattempo sale Giacomo Berardi. Giacomo di ben 62 anni, eccolo qua. Fresco fresco Giacomo ci canterà una bella canzone. DJ, posso procedere col microfono giallo o col microfono bianco? Ci siamo? Eccolo qua. Se bruciasse la città di Massimo Ranieri, canta Giacomo Berardi. Cuore mio non dorme mai, stacchi di un altro adesso sei, tua madre va dicendo che al maggio un uomo sposerai. Vedi, scusate, ma Stop. Stop. Fermiamoci un attimo. perché la abbassate la base? Una base diversa. Attenzione, attenzione, mettiamo le basi giuste, se no i cantanti qui si trovano in difficoltà. Ce l'abbiamo la base giusta? Abbassiamo magari un po' il volume. Un attimo. Io vi ho dato un CD, Ecco, voi mi dovete mettere il CD se devo cantare. mettiamo il CD di Giacomo. Questo?
non torni mai, sa che di un altro adesso sei. Tua madre va dicendo che a maggio un uomo sposerai, ma se in fondo al cuore c'è un ragazzo sono io. Ma chi l'ha detto, ma perché non devo più pensare a te? Nessuno sa chi sono io, ma il primo bacio è stato mio. Impazzisco senza te e ogni notte ti rivedo accanto a me. Se bruciasse la città, da te, da te, da te io tornerei. Anche il fuoco vincerei per rivederti. Se bruciasse la città, lo so, tu cercheresti me. Anche dopo il nostro addio, l'amore sono io per te. Il cuore mio non dorme mai, sa che di un altro adesso sei. Tua madre va dicendo che a maggio un uomo sposerai, ma se in fondo al cuore tuo c'è un ragazzo sono io. Quel prato di periferia ti ha visto tante volte mia, è troppo tempo che non sa dove la mia felicità. Impazzisco senza te e ogni notte ti rivedo accanto a me. Se bruciasse la città, da te, da te, da te io correrei. Anche il fuoco vincerei per rivederti. Se bruciasse la città, lo so, tu cercheresti me. Anche dopo il nostro addio, l'amore sono io per te. Grande Giacomo, bravissimo. E ovviamente Giacomo, come hai ben ragione, i cantanti si esercitano su una base, con un modo di cantare, magari anche con un microfono, per cui hanno necessità di avere la base da cui si esercitano. Va bene, proseguiamo con il terzo cantante in gara della sezione adulti, Ivan, con Tu sei una cosa grande per me. Accogliamo Ivan con un applauso. Grazie a tutti. Buonasera Ivan, siamo pronti con la base. Tu sei una cosa grande per me. Nel frattempo, scusate un attimo solo, Maria, ci siamo dimenticati la busta della sezione giovani, eccola qua. Arriva la busta della sezione giovani con il nome del vincitore, del secondo vincitore. Vi ricordo che alla fine di questa gara ci saranno 3 vincitori che hanno ognuno un peso, un valore diverso, ma alla fine si esibiranno nuovamente i 3 vincitori per poter poi decretare il primo, secondo e terzo classificato, che hanno comunque lo stesso valore. Siamo pronti con Ivan? Pronti? Tu sei una cosa grande per me. Una cosa grande per me, una cosa che mi fa innamorare, una cosa che se tu guarda a me innamora così, guardando a te. Vorrei sapere una cosa da te, perché quando mi guarda così, se pure tu te siente morire, non mi dice e non mi fa
capire, ma perché? E dille una volta sola, sicura tu stai tremando. Dille che mi va bene, con me voglio bene a te. Tu sei una cosa grande, non per me, una cosa che tu stessa non sai, una cosa che non hai già avuto mai, non bene a così grande. E dille una volta sola, sicura tu stai tremando. Dille che mi va bene, con me voglio bene a te. Tu sei una cosa grande, non per me, una cosa che tu stessa non sai, una cosa che non hai già avuto mai, non bene a così grande, a così grande, a così grande così.